Sss, chiamata Siamo il 9, manco tanti, non so peggio Beh il 9 è proprio il classico, dice Però stai finali, a me piace giocarla, quello è, mi piace giocarla Dura molto Ma in realtà se va a vedere la fine A parte che non scade il tè, cioè io non so la prima volta che ho fatto il tè No, io ho fatto la fine in 5 minuti, ho fatto la fine in 5 minuti Sicuramente hanno aumentato il tempo, perché la partita è finita tipo Se tu calcoli i 5 minuti e 17 dei video che erano tipo tuo Tu ci do i 3 secondi iniziali, il 14 E ci do i tipo quei 3-4 secondi che o meno 2 esulta, magari ogni tanto so vedere Alla fine si arriva tipo a 5 minuti e 10, c'è stato 10 secondi di ritardo Da, quindi secondo me Tipo 5 minuti e 30, 5 e 45 hanno aumentato Cioè tipo là questa è neanche 15 secondi Perché può essere che dice, è facile arrivare a 5 minuti secondo me Secondo me Eh sì, può essere che hanno aumentato alla fine C'è la fine c'è un showdown, mi resta 5 minuti, 5 e 10, 5 e 5 E poi un'altra cosa, devo mettere tipo una modità solo singolo, come Fortnite Deve non farlo, lo devono fare il prossimo giorno, me ne frega un cazzo Uno non può far 5 livelli, devi rischiare Eh? Eh tipo quella roba là Metti che ne so Io a me mi ero del culo perché sono uscito al quarto rando Eh, e perché non lo fanno, perché non lo fanno Perché non lo fanno, è quello che mi dà a farsi a me, perché non lo fai Gioco di merda, creatori di merda, cosa stai pensando, cosa stai facendo, dai Secondo me prima o poi potrebbero fare Ma lo fanno subito, va subito E qua se vede se i sviluppatori pensano ai tasche proprie o pensano a rifarmi perché Cioè pensano a chi gioca perché Se pensano a chi gioca Magari non dico prossima season, però che è Season 5 e così potrebbero metterla O sennò Se pensano ai tasche proprie Che magari c'è stata una cosa che non uso per qualche modo io gli dà più soldi Ma l'ho messo, ma l'ho messo a pesando il culo, eh sì Come stai messo? Ma merda Complimenti a me No, sto a mezzo a me, perso Grazie Insomma manco stavo all'altro con il problema In banal momento penso a quello che c'è adesso Ho vinto, vamo, ho vinto Manco ho vinto stavo all'altro, ho vinto così Easy, vamo Buono Si goda Si goda Si goda